Silenzi. La natura ci ha imposto il silenzio e Dio mi arrotolo in esso. In infiniti spazi corre la mente tra innumerevoli tempi e il cuore resta sospeso su una corta tesa tra il punto e l'infinito. Scorrono le immagini su un filo di luce, dardo tra ricami di fiori sparsi sul soffio di una impalpabile tenda su cui un argente o cavallo nitrisce sospeso nel tempo. Tra mente e corpo si pone l'infinito dell'impossibile immobilità dell'essere.